Ossesso sprecato Gran palla in mezzo E c'è il gol che cambia tutto Sono avanti adesso a poco dal termine Una doccia girata per la formazione avversaria Dei tremo Se avranno la forza per abbozzare una razione Pier, non hanno tempo da perdere Replay che ci permette di apprezzare meglio Il lancio smarcante da cui è scatolito il gol Hai l'uso bene il pressing eh E poi l'ha piazzata alle spalle del portiere Hanno aperto le barcature con questo gol 1-0 Ancora tre minuti Prima del fischio finale Occhio cerca l'area di rigore Taglia verso l'interno Torna in possesso Pallagrax Un ottimo lavoro difensivo Se getta in avanti Alla disperata ricerca del pareggio Prova a calciare Pareggio solo sfiorato qui Ha cercato il jolly Ma il jolly capita una volta ogni tanto Occhio al tiro Ben tentativo Che poteva trovare maggior fortuna Sopra la traversa per pochi sentimenti Giro palla in attesa che si aprono gli spazi Tancor robusto Gara che si chiude con il risultato che sorride la formazione ospite Tecnico un po' Possesso sprecato Gran palla in mezzo E c'è il gol Che cambia tutto Sono avanti Adesso a poco dal termine Una voce girata per la formazione avversaria Vedremo Se avranno la forza per abbossare una razione Pier Non hanno tempo da perdere Grazie a tutti Grazie a tutti